ciao amore guarda che coscietta magra che hai tutto ossicino tutto ossicino sei ora stai facendo già il pancino della pappa che inizia da fare le pappe e amore le pappine ti ti le pappine inizia da fare il mio occhietto è più pulito più idratato con le pomadine sono macro macro vedete che scheletrino che sono qui c'è l'ossettino di fuori fai vedere l'ossettino di fuori amore ora però il pancino è pieno il pancino è pieno però perché qua questa signora mi fa mangiare un sacco di roba buona però faccio le fosa ora un poco di pomada nei baffetti è andata un poco di pomada dell'occhietto vero amore bello piccolino fa dei fosa lui vero amore e poi facciamo questo occhietto brutto sarò bellissimo è vero che sarò bellissimo il fratello di lei infatti abbiamo lei e Charles e lui è Charles vero e Charles per dare la godina ecco qua si strofina si strofina si strofina questo topino questo topino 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 mi piace sotto il collo qui mi piace vero topino Charles Charles ciao topino tutto bene tutto bene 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 Charles grazie a tutti